purtroppo. Abbiamo visto una giovane imprenditrice, problemi concreti, 7 accessi da parte appunto tentativi, riusciti e non riusciti, ma comunque 7 volte delinquenti hanno provato ad entrare in una struttura ricettiva, in un albergo. Sindaco, qui il problema c'è ed è consistente. I giovani come fanno oggi a pensare di avviare un'iniziativa di fronte a problematiche poi di questo tipo? Il tema della sicurezza è un tema molto sentito, soprattutto negli ultimi anni. Dopotutto i reati, le rapine, i reati predatori sono aumentati. C'era un dato l'altro giorno che diceva che negli ultimi 10 anni è aumentato quasi del 150%. Tutti quei reati che danno un particolare allarme anche di carattere sociale. Qui parliamo di una tabaccheria, Con poi la tabaccheria l'attività io più prima colpita. Concretamente faccio cosa si può un fare? esempio concreto che è quello con l'associazione tabaccai. Abbiamo chiuso un accordo per cui ci sarà in tutti i tabaccai di Padova una telecamera all'interno dei tabacchini collegati con la centrale operativa del comune di Padova. I tabacchini perché più colpiti rispetto ad Perché altre i tabacchini attività? sono quelli in assoluto più colpiti da questo tipo di reati, da queste rapine che avvengono ormai frequentemente nei supermercati, nei tabacchini, ma soprattutto nei tabacchini dove c'è molto giro di contante e dove tante volte vanno a rubare anche sigarette o altri beni. Quindi anche qua una cosa concreta, cioè abbiamo cercato di analizzare con l'associazione tabaccai quale poteva essere la soluzione. Abbiamo individuato che collegando i tabaccai con il sistema centrale, dove noi abbiamo H24 personale presente che guarda quindi attraverso i video le telecamere nel territorio, è una sinergia che possiamo dare ai tabaccai oppure anche ai commercianti, perché ovviamente stiamo lavorando anche per trovare degli accordi anche con le altre associazioni di categoria. In questo senso, visto che stiamo parlando di Grande Padova, questa attività concreta può essere un'attività sinergica anche con altri comuni di territorio? Chiedo a tutti voi sindaci in questo senso. Prego. Io credo tutti noi abbiamo un certo numero di telecamere e quindi abbiamo la necessità comunque di organizzare anche come dire, in una centrale certo. o comunque in un punto di riferimento tutte le immagini che ovviamente vengono recuperate da queste telecamere. Noi sappiamo che ci sono aree diverse in quest'area della Grande Padova che sono, come dire, sottoposte ad attività predatoria anche diversificate a seconda ovviamente del contesto come dire, logistico in cui si opera. Una fascia di queste, che è quella come dire, più dotata di vie di fuga, perché ci sono i caselli autostradali di Grisignano piuttosto che di Padova Ovest, le tangenziali, quindi un sistema anche viario particolarmente favorevole a chi magari viene da fuori a svolgere questa attività, ha bisogno di un'attività di vigilanza, di controllo e quindi anche di un confronto di immagini che possono essere recuperate dalle telecamere che va oltre i confini di Padova, piuttosto che di Villafranca, piuttosto che di Limina, piuttosto che di Mestrino. Ecco, quindi il fatto di avere una unica centrale operativa che mette insieme le telecamere, quindi le immagini, dà sicuramente anche come dire, dei vantaggi per le forze dell'ordine per quanto riguarda appunto il controllo e il presidio del territorio, sia in fase preventiva sia in fase anche repressiva. Non si riuscirebbe altrimenti a dare, se non con dei costi probabilmente inaffrontabili. Molto più elevati e con un risultato ovviamente molto più scarso. Quindi questo credo sia anche un passo ulteriore verso quella concretezza che distingue la politica dall'amministrazione. Prima si parlava di Comepa. La Comepa è stata sicuramente un punto di confronto molto importante per i sindaci di Padova e dei comuni della cintura. Però il fatto, come dire, di coinvolgere tutti questi sindaci in una struttura rigida, per cui qualsiasi decisione in qualche maniera doveva passare per tutti i consigli comunali di tutti quei comuni che facevano parte della Comepa, richiedeva comunque il consenso di tutti quanti e tutti quanti ovviamente avevano delle necessità anche particolari che molto spesso non erano, come dire, di interesse di tutta quanta l'area collettivamente intesa. Questa Grande Padova, così come formulata, è molto più snella, molto più, come dire, anche diversificata, se vogliamo, nei vari servizi che possono essere messi assieme. Si parte, chi ci sta, chi non ci sta, non ci sta, chi vuole venire dopo, viene dopo, ma non rappresenta un freno, ovviamente, anche per tutti gli altri che vogliono intraprendere una determinata esperienza. Credo che sia questo il punto, come dire, caratterizzante di questa iniziativa, che la differenzia notevolmente da quella che è stata l'esperienza della Comepa, che non va buttata via sotto il profilo ideale, ma ovviamente viene superata anche dai tempi. Nel concreto, sentiamo chi vive il territorio. L'Ascom cosa ne pensa?
Beh, innanzitutto per noi ascoltare parole come sicurezza, infrastruttura, lavoro e sentire una musica, perché di fatto per noi sono elementi che per noi che viviamo il territorio da commercianti di fatto sono strumenti che a questo punto per i quali facciamo il tifo. L'Ascom peraltro è già strutturata, no? Il modello organizzativo dell'Ascom appunto ha i vari mandamenti, quindi per noi è già una ricchezza poterci confrontare. Io mi occupo e coordino l'attività nel centro storico di Padova, ma nei nostri consigli io ho a che fare e posso confrontarmi con i colleghi che curano le attività appunto per quanto riguarda anche tutti i comuni. Cosa emerge? Ma emerge il fatto che appunto c'è bisogno, noi crediamo che insieme si possa vincere, quindi riteniamo che anche da un punto di vista amministrativo Ascom fa il tifo perché le amministrazioni possano, come dire, raggiungere questi obiettivi, perché il commercio necessita a questo punto che il cittadino, il consumatore viva la città, viva l'attività commerciale del suo territorio, la viva con un trasporto e con una anche serenità tale da potersi appunto avventurare magari è il termine sbagliato, ma poter frequentare, vivere le città, il centro in qualsiasi ora del giorno, del pomeriggio. Oggi abbiamo anche discusso in ambito comunale appunto della patente a punti degli esercizi commerciali, per cui insomma tante opportunità anche per permettere al consumatore di vivere la città al meglio. Mi permetto solo di prendere spunto da l'ultimo commento fatto sull'accordo con la Federazione Tabaccai, perché ricordo che quando ancora Ivo Rossi aveva la reggenza c'era stata una sorta di bozza in cui anche Camera di Commercio si era resa disponibile, era il periodo delle spaccate, no? se ne leggeva un paio ogni giorno, sul fatto di creare presupposti con dei finanziamenti perché i commercianti, a prescindere dal settore merceologico, dando del proprio, cioè mettendo a loro volta un contributo, potessero appunto creare presupposti per sorveglianza anche dell'area antistante al negozio o ristrutturare al meglio quelle che potevano essere le barriere, le vetrine e quant'altro. Poi quella cosa di fatto è sfumata senza che più ci sia stato ripreso quell'argomento. Mi auguro, perché sicuramente il Tabaccai sappiamo che sono presi, ma di fatto insomma, si legge che nella cronaca non è l'unica attività commerciale insomma, che deve fare i conti purtroppo con un certo tipo di mal frequentamento delle città. Certo, di fatto le realtà di territorio, i negozi, i bar, i ristoranti sono il primo presidio del territorio, perché un territorio vivo è un territorio sano. Abbiamo l'Appe. Intanto come sta andando? Oggi si parla anche di una patente a punti dove sicuramente può essere un'ottima opportunità, perché aprire fino a sera vuol dire mantenere viva una città come Padova, ed è una città universitaria che quindi sicuramente ha molto da dire e da dare. Diciamo che come città universitaria ha delle problematiche e delle tematiche particolari. Sicuramente quando andrà in porto questo nuovo regolamento, con la possibilità per i locali del centro di rimanere aperti 2 ore in più, quindi fino alle 2 della notte, dal nostro punto di vista ci sarà un risvolto positivo sulla sicurezza. Perché? Perché i bar, i pubblici esercizi sono gli occhi, sono le lampade accese sulle piazze e sulle vie. E quindi tenere un punto di luce acceso anche 1 ora, 2 ore in più alla notte sicuramente aiuta a tenere lontani quelli che sono i malviventi, quelli che sono gli spacciatori e tutte queste realtà che creano veramente disagio e difficoltà alla realtà cittadina. Dopodiché i pubblici esercizi sono anche però bersaglio quotidiano di spaccate, di furti, di rapine, e chi più ne ha più ne metta. Perché? Perché sono attività che trattano contanti, sono praticamente assimilati ai bancomat dei malviventi. Il malvivente quando ha bisogno di un po' di liquidità sa che spacca una vetrina, entra in un bar, apre la cassa o apre la macchinetta delle new slot e sa che trova sempre qualcosa. Il fondo cassa, magari sono solo 50 euro. Ecco, in questo caso mi sento anche un po' di smentire l'albergatrice veneziana, perché sinceramente sentiamo tutte le settimane di esercenti che vengono presso la nostra associazione e ci dicono: guarda, sono venuti i ladri stanotte, non avevo niente in cassa, però mi hanno fatto intanto migliaia di euro di danni perché mi hanno rotto la vetrina, mi hanno rotto l'ingresso, le porte, eccetera, e poi mi hanno portato via i prosciutti, mi hanno portato via le brioche dalla vetrina, queste cose qua. Quindi sono anche, diciamo, delle spaccate quasi di sopravvivenza. È un grido d'allarme che lanciamo alle amministrazioni comunali. Ci auguriamo che, razionalizzando le risorse, si riescano ad avere quelle presenze in più, perché vanno bene le telecamere, però le telecamere hanno sì un effetto deterrente ma in piccola parte. Sicuramente la presenza del personale di sorveglianza sul territorio è quella che fa assolutamente la differenza. Prima il sindaco Bitton ci diceva assumeremo 10, forse 20 vigili in più in mobilità, ma in mobilità vuol dire che sono 10-20 vigili che vengono sottratti ad altre amministrazioni comunali. Vediamo lontane, cioè no. Quindi
vuol dire anche un po' o nascondere polvere sotto il tappeto o magari puntare le luci qua perché lo scarafaggio vada a nascondersi da un'altra parte, per cui forse non è proprio la soluzione. Cerchiamo di risolvere un problema alla volta. Un intervento dal nostro pubblico, i cittadini presenti in sala. Prego. Buonasera, sono Andrea Pivo, referente per l'Associazione Commercianti del Centro. Volevo solo fare un piccolo intervento sulla Grande Padova, volevo dire un grande progetto per un grande sindaco, Massimo Bitonci. Noi come associazione crediamo intensamente in questo progetto, anche perché poi vediamo che le cose vengono fatte. Quindi diciamo sindaco avanti tutta e noi appoggeremo questo grande progetto. Bene, grazie dell'intervento. Chi vuole intervenire, signori? Bruna Gallo? No, prego. Parlo io? Prego, diceva. Allora, si presenta gentilmente Sadocco per il Filippo. pubblico a casa, grazie. Il problema della malavita. Noi sappiamo perfettamente che se noi dotiamo i nostri negozi di telecamere, i ladri andranno a rubare nelle abitazioni. Se noi dotiamo le nostre abitazioni di telecamere, i ladri fermeranno le persone per strada per rubare. Allora, il problema si risolve in questo modo. Se io, ladro, vado dentro una casa, io polizia ti prendo, ti metto in prigione e poi ti do il foglio di via, a meno che tu non voglia farti aiutare. Perché non è possibile, cioè se io non pago qualcosa, non potrò mai, cioè io rubo e vengo mandato via, a meno che non mi faccia aiutare. Come fanno coi tossici? Lo stesso criterio. Se tu sei disposto a recuperare, noi ti aiutiamo, ma se tu continui a fare il tossico, non c'è niente da fare. Barison vedo che fa sì con la testa. No, sì, perché noi adesso stiamo trattando il problema della sicurezza, però di fatto la sicurezza non è una competenza delle amministrazioni comunali, la sicurezza è una competenza dello Stato che la esercita attraverso le forze dell'ordine. E quindi giustamente diceva prima il governatore Zaia, noi abbiamo bisogno di leggi che mandino in galera i ladri. Ma non possiamo avere i ladri che vengono presi e il giorno dopo ce li troviamo liberati per strada. Di fronte a questo problema anche noi ci troviamo impotenti, per cui noi utilizziamo le nostre risorse, le nostre progettualità per cercare di dare una mano alle forze dell'ordine a presidiare i nostri territori e lo stiamo facendo nel migliore dei modi, utilizzando le risorse che abbiamo, mettendo sistemi di videosorveglianza, adottando queste convenzioni che sicuramente allontanano i malintenzionati, però la sicurezza è una competenza dello Stato che in questo momento il governo non sta facendo assolutamente nulla per risolvere. Mancano gli strumenti, quindi. Bruna Gallo, prego. Buonasera, Bruna Gallo, Associazione Gattamelata, Zona Santo. Buonasera. Buonasera, volevo collegarmi al referente dell'APE sul controllo del territorio. Noi abbiamo sperimentato da pochi mesi che la nostra zona è controllata e quindi avendo una pattuglia fissa in Piazza del Santo abbiamo visto veramente una differenza da quello che era prima. Prima purtroppo avevamo un po' di tutto, in particolare piccoli furti che venivano anche dentro i negozi. Da quando ci sono i vigili fissi tutti i giorni la cosa è completamente cambiata, il territorio è ripulito, possiamo vivere tranquilli con le porte aperte, questo grazie al sindaco. Sia come negozianti ma anche il turista che poi frequenta Padova, ricordo l'area è una delle aree più e noi avevamo il problema addirittura che rubavano dentro in chiesa i pellegrini, quindi a vedere la forza dell'ordine che è presente nel territorio è sicuramente un deterrente e ha portato molto abilmente a spostarsi in altre zone. A me dispiace per gli altri, però noi stiamo bene adesso. Sindaco. Ma io sono d'accordo con il sindaco Barison, la competenza è sicuramente delle forze di polizia, però credo anche in un modello importante, un modello integrato, perché ricordiamoci che ormai da qualche anno le norme anche statali hanno voluto dare delle competenze maggiori ai sindaci anche nel campo della sicurezza pubblica e del degrado. E questo io penso che sia un ruolo che un sindaco comunque che è il rappresentante di governo più vicino al territorio della gente deve portare avanti. È logico che nei comuni più piccoli e quelli dove ci sono non c'è la possibilità di avere molta polizia municipale,
questo è difficile, ma in un comune comunque come Padova, dove ci sono 250, arriveremo a 270 agenti, se noi cambiamo il tipo di servizio e quindi togliamo la parte amministrativa e lasciamo la polizia municipale più in strada, adesso le assunzioni di questa polizia municipale è stata fatta anche con dei criteri ben precisi e quindi selezionando degli agenti e dicendogli che le loro mansioni saranno mansioni fuori dall'ufficio, quindi per lavoro di strada, e quindi chi accetta di venire a lavorare a Padova sa già che avrà dei servizi speciali e che saranno contro l'accattonaggio molesto, contro di presidio del territorio, di controllo del territorio. Io non nascondo che questi 7 mesi non sono stati assolutamente facili, perché comunque a Padova c'è una situazione di degrado e legata anche alla criminalità molto importante, soprattutto legata allo spaccio degli stupefacenti. Però è anche vero che portando la polizia fuori dagli uffici, facendo continue riunioni con la polizia e i carabinieri per un maggiore coordinamento anche delle forze dell'ordine, con un maggiore presidio anche territoriale, insomma in alcune zone i risultati già si vedono, soprattutto nelle zone centrali. C'è ancora un problema nei quartieri, ma stiamo lavorando per dei presidi di polizia municipale dislocati all'Arcella e alla Stanga, e anche maggiori volanti la sera. Più volevo aggiungere un tema importante, come quello che si diceva prima. Noi stiamo ragionando per un'assicurazione anche, cioè per trovare una formula per cui il Comune faccia un'assicurazione complessiva per tutti i cittadini e quindi possa ripagare i primi danni relativi allo scasso e con dei numeri di emergenza, in modo che quando succede comunque si risolve nel giro di poche ore almeno il problema di sistemare, insomma, gli infissi e di ripagare anche, insomma, un minimo dopo un momento così delicato, insomma, che tutti poi noi purtroppo prima o dopo proviamo. Quindi il tema dell'assicurazione lo stiamo studiando. C'è un problema che in alcune realtà la Corte dei Conti non ha permesso assicurazioni di questo tipo. Io l'ho fatto per molti anni da sindaco di Cittadella, adesso vediamo qual è la formula giusta per non incorrere poi in sanzione della Corte dei Conti, che purtroppo è una spada che abbiamo noi sindaci sempre sulla testa quando spendiamo. Può spiegarci meglio in cosa consiste un'assicurazione fatta dal Comune per quindi i commercianti dell'area? Fatta per tutti, per commercianti, cittadini. È logico che si fa un'assicurazione collettiva, dove ovviamente non può essere ripagato il furto, ma in quella che ho già fatto quando ero sindaco di Cittadella, ripagava per esempio il furto della pensione, ripagava il serramento che era stato divelto. Ma chi pagherebbe questa assicurazione? Il Comune. Il Comune per i propri cittadini? Il Comune, o in collaborazione anche con le associazioni. Cioè con il tema è, di categoria. In quella che ho fatto prima era il Comune che pagava un premio per tutti i cittadini per delle cose limitate. La proposta che viene dalle associazioni è quella di una parte il Comune e una parte le associazioni di categoria, insomma i commercianti. Certo. Professor Casani, io chiedo a lei, cosa dice di questa sinergia trasversale che vede coinvolta la politica ma anche gli esercenti, le associazioni, c'è la destra, la sinistra, le civiche. L'obiettivo è comune, dare dei servizi migliori ad un costo più basso. Intanto bisogna superare il concetto di destra e di sinistra, non tanto perché non si abbia i suoi valori, ma su un'amministrazione che deve fare le cose, e se c'è da fare un ponte bisogna farlo, e bisogna farlo al meglio sia di sinistra che di destra. Quindi questo è un concetto che era molto forte all'epoca della guerra fredda, che ritengo sia superato. Questo scontro continuo tipico di una certa educazione politica degli italiani andrebbe abbandonato. Va più fatta coesione, e quando si fanno le cose si fanno bene e si fanno al meglio. Parliamo di campanilismo positivo, cioè fino adesso abbiamo visto un campanilismo negativo, cioè nel senso io appartengo alla mia
gruppo, quindi non voglio mettermi d'accordo con te perché la penso in maniera diversa o perché ho altri interessi. Ormai abbiamo visto che gli interessi sono comuni, non ci sono alternative se non un'intesa a largo raggio. Io tornerei indietro però, prendo spunto da quello che ha detto il sindaco precedentemente, la fortuna di Verona. La fortuna di Verona nel 27 fu la fusione di tutti i comuni attorno. La stessa cosa fu tentata a Padova dopo la fine della guerra e fu negata proprio per il motivo che dicevo prima, perché i comuni attorno a Padova erano tutti di tendenza di sinistra, il centro Patavina invece aveva raggiunto addirittura il 52% democrazia cristiana e quindi non si voleva inquinare il territorio. Noi oggi stiamo pagando questo pensiero malsano fatto 70 anni fa, quando invece i comuni limitrofi di Padova devono essere collegati e anzi creare delle infrastrutture che li collegassero. Oggi non abbiamo le strade. Io in una delle riunioni a Ponte San Nicolò con Rinuncini, perché abbiamo fatto un dibattito, si parlava di tram per arrivare a Ponte San Nicolò. Ma dove passa sto tram? Può passare in mezzo ai campi, ma cosa serve? Dove faccio la fermata? Sotto un platano, sotto non lo so, sotto il ponte. E quindi la struttura veneta, la struttura della provincia di Padova e dintorni è nata senza effettivamente una infrastruttura. Peraltro Padova è cresciuta come una cipolla, con strade concentriche, sempre più larghe, no? Ma nessuna strada che va verso il centro che dal centro esce. E vediamo via San Francesco, via del Santo, eccetera, sono strade tappate, chiuse. Quando il sindaco di Padova fece purtroppo il disastro di via dei Ponti Romani, ma era comunque diventata una risorsa, è stato chiuso con dei binari. Quindi Padova non ha possibilità di circolazione interna. Non si sono fatte le infrastrutture a fianco al tram, dove bisognava costruire dei punti dove parcheggiare le macchine, e oggi diventa oneroso perché abbiamo una situazione economica che è diversa. Quindi tutta questa situazione va purtroppo sulle spalle dei nuovi sindaci che devono prendere delle decisioni importanti e le risorse mancano. C'è un altro aspetto e sono d'accordo nel non fare regole e non fare leggi. In Italia se devi fare qualcosa fai una legge, dopodiché si può fare con la legge tutto il contrario di tutto. Il minimo che può succedere è andare a finire in qualche TAR per farsi dare torto o ragione. E invece no. In Inghilterra le leggi sono pochissime, in Italia abbiamo una ricchezza di leggi per cui possiamo dire tutto tranquillamente e il contrario di tutto. E invece sono gli accordi sul concreto, sulle necessità reali che fanno sì che un territorio si unisca in situazioni positive e che riesca a risolvere i problemi. Io credo che al di là di quella che è la sicurezza, e sulla sicurezza aprirei una parentesi, non risolviamo la sicurezza se spostiamo il delinquente su un altro paese. Qui manca il governo, perché abbiamo un governo che vuol mettere le mani sul territorio e non è in grado di gestirlo perché non ha l'organizzazione per farla, perché abbiamo già una burocrazia che non funziona. Dall'altra parte non riesce a prendere quelli provvedimenti a largo spettro che invece sarebbero necessari perché questi problemi si risolvessero. Allora, se il ministro degli interni, Alfano, andasse in Romania e si mettesse d'accordo con lo Stato rumeno e restituisse e finanziasse il mantenimento dei delinquenti che rimangono qui nelle nostre carceri, che costano 300 euro al giorno, no? 280 euro al giorno. Noi diamo al governo rumeno, che sicuramente fa grande economia, almeno 100 euro, se li tengono loro e fanno rispettare le regole, cosa che in Italia non abbiamo, perché ogni tanto dobbiamo fare un condono, dobbiamo fare pacificare, scaricare, svuotare le carceri per rimetterli poi successivamente dentro. Quindi i poveri sindaci non sono in grado di poter gestire questa operazione. Ci vuole un ministro degli interni, un ministro degli esteri che vada al giro per le varie nazioni, Marocco, Tunisia, Albania, eccetera, e rimandi a casa, e le carceri in Albania vi garantisco che non sono quelle comode italiane, neanche quelle della Romania. Allora,
è necessario che rendiamo edotti i nostri telespettatori che spesso questa voglia di risolvere i problemi è un palliativo, perché questa inondazione di quantità di persone disperate, e quando uno è disperato c'è poco da fare, si accontenta anche di niente, rompe, fa un danno di 5.000 euro su una vetrina, porterà a casa 300 euro, ma valgono più quei 300 euro che si mette in tasca lui dei danni che fa al terzo. Allora queste cose bisogna che creiamo dalla base una politica con tutti i sindaci e qui il campanilismo positivo, e vengano portate queste istanze a Roma al fine di risolvere definitivamente questa problematica. Grazie professore. Sindaco Bitonci? Condivido i ragionamenti, c'è un problema di sicurezza che è sicuramente nazionale, dettato dalle leggi ma anche dall'applicazione e poi delle norme, perché le norme poi ci sono, se viene scarcerata una persona il giorno dopo magari mi dirà l'avvocato Menorello che forse possono anche essere interpretate in maniera non così estensiva, magari un po' più restrittiva certe volte, ma poi magari lo dirà lui che è avvocato. C'è la volontà di non affrontare questi problemi, perché quando io invece ed è un problema di tutte le amministrazioni degli ultimi 20 anni, non faccio le carceri ma costruisco dei meccanismi per cui dopo alla fine devo fare degli indulti, della depenalizzazione di reati, ma di reati che per qualcuno possono essere reati minori, ma in realtà sono sempre reati, perché insomma la rapina, non esiste la piccola rapina o la grande rapina, è sempre una rapina, lo scippo è sempre uno scippo, è sempre qualcosa che può insomma creare una situazione estremamente pericolosa per la persona che lo subisce. In realtà si sta andando, a differenza di altri stati, perché in America, si faceva prima l'esempio, per un qualsiasi reato si fanno anni di galera, non mesi, anni di galera, hanno una popolazione carceraria che in rapporto alla nostra è 2, 3, 4 volte, hanno carceri dappertutto, forse di là è esagerato, però di qua non si può neanche depenalizzare tutto e dire la gente non va più in prigione e dopo 24 ore, l'esempio di quei carabinieri che abbiamo e poi di quel poliziotto che abbiamo, a cui insomma, abbiamo dato un riconoscimento 2 settimane fa in consiglio comunale, insomma, questi hanno rischiato la vita per prendere 1.200, 1.300, 1.400, 1.500 euro al massimo, e il delinquente che li ha coltellati il giorno dopo era già libero ed era non in giro a Padova ma insomma da un'altra parte. Quindi alla fine noi possiamo parlare di sicurezza, ma se non c'è certezza della pena e se non facciamo in modo che questa gente stia dentro in galera, sarà difficile che, come diceva Barison, che siano i sindaci a fare qualcosa. È un solo spostare magari da una parte all'altra, controlliamo il santo e vanno all'Arcella, mettiamo l'Arcella, vanno alla Stanga, e se non li mettiamo là vanno a Ponte San Nicolò, e io capisco che è un tema che però deve venire dalla testa. Certezza della pena, quindi, per risolvere il problema della sicurezza. Un attimo di pubblicità e torniamo a parlarne in studio dai Reporter Sera.